Ciao, davanti a me ho una Mercedes V-Class V447. In questo video ti mostrerò le 5 migliori caratteristiche di quest'auto. Per cominciare, partiamo dall'abitacolo estremamente spazioso e altamente configurabile che offre un'esperienza di viaggio davvero confortevole. Anche i motori diesel fluidi ed efficienti sono un punto di forza di questa vettura. Se dotata di Airmatic, ha il comfort di una guida premium. Inoltre, quest'auto è equipaggiata con tecnologie di sicurezza avanzate come la telecamera a 360 gradi, i sensori di corsia, i sensori per la discesa e molto altro. Infine, quest'auto è dotata di un sistema di infotainment e connettività di alta qualità come Android Auto o Apple CarPlay. Se hai trovato utile il video, lascia un like, un commento e iscriviti al canale.